E a sapete, la storia qui non ti via stella è l'ora di Yuga. E l'ora l'imparà. Perché è l'ora di Zabianton. Allez, diciamo insieme. Salute a tutti e ringraziavi di essere con noi, non via stella contenti e felici di ritrovare come tutte le sere Padula insieme ai Sabiantoni, due squadre come sempre e riceviamo prima di queste squadre o tre donne, la squadra Centre Pep. Allora, potete cercare Maria Francesca, Letizia e Doriane, salute. Salute, buonasera. Letizia, cos'è la squadra Pep? Alors, APEP, c'est la DPEP2B, l'Association départementale des pupilles de l'enseignement public, una socio che gestisce parecchi domini, il dominio di salute e il dominio sociale, con parecchie strutture che accogliano i titoli malati, ma di no l'aspetto linguistico, con i centri di immersione linguistica, i 4 di Corsica, e noi oggi rappresentiamo il centro di immersione linguistica di Bastelica. Ah, conosco appena sul paese. Potete cercare C'è di noi centro di Savaggio Ivario, di Loreto di Gasinca e di Ascola Campanari. Ma Bastelica mi bene, allora. Vabbè, allora. Non dico nulla. Bon, e ti da giocare contro una squadra di Sapientoni, sapete? Hanno già giocato con noi, sono Sapientoni, hanno scambiato di noi. Voglio ringraziare Antea, Jean-François e Paolo Velici, salute. Salute. Allora, spiegazione. Ma come Tani? Ma come Tani? Cos'è il suo nome? Io un'occhiata a una civilizzazione, a una religione, ricchi, ma siamo al sud di qui, inserisce il Mediterraneo e basta. Ah, voilà, è detta. E poi c'è espressione in corpo, Magometto. Esiste, eh? Non è vero. È vera, è vera. Bon, t'hai pressione o no? Perché siete Sapientoni voi, eh? Bah. Confermazione o no? Le mura sapere da chi una stundetta. E femmine quando le sono insieme sono forti. Attenti. Voilà. Di una femmina di noi, a me Sapientone, a me la conoscete tutti. Patrizia Gattacega, salute. Buonasera. Salute. Interessante stasera. Quali erano i nostri Sapientoni? Le mura sapere, giochiamo subito a raffica. Allora, a raffica, è semplice, ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. E ora cominciamo con appena di sport. Allora, a judo, conoscete tutti il judo. Allora, a judo, come si chiama l'azione di far capottare il concorrente corpo in su, quando viene a un combatto? Ippon. La première prise è pour eux. Allora, un'altra domanda. Un madrale di Urizzanese è stato fatto per produci? Elettricità. So le che hanno picchiato i primi. Dunque... L'elettricità. Oh, stessa risposta. 20 punti, bravi. Prima pugiate e dopo date la risposta, se no... Aspettate, picchiate e poi dopo aspettate. 20 secondi. Allora, terza domanda. Come si chiamava questa attrice americana morta in 1982 e che era la principessa di Monaco? Tocca a voi. Grace Kelly. Grace Kelly. Oh, in Corea? Grace Kelly, risposta una. Grace Kelly. Qui dira di nous un'attrice di cinema, dunque le train sifflera 3 fois, fenêtre sur cour, questi sono i film dove la via Yuga prima i Donbass, sopra Monaco, nanta strada, in Bitura. Ecco, ascoltate bene. Cerchiamo un nome di suppescio, che può essere di scoglio, di vanga, volento o di vusto. Un pescio. Pescio di scoglio, pescio di vango. L'anguilla, no? L'anguilla.
Oh, no. Pesce di mare, infatti. Non sapevo mica che lo si chiamava così, il rouget a triglia. Adriglia. Adriglia o edriglie. Adriglia. Ecco. Di vanga. Allora, l'ultima domanda di Sarafica. Come si chiama un cavallo dotato dalle di mitologia greca? Un nome di suo cavallo dotato dalle di mitologia greca. Cavallo alado. Quello pesa a mano. Pegase. Allora, Pegaso. Pegase. Pegaso. non senti mica sicuro, Pegase. Pegase. Ma ci dice il capo. Pegasi che ha dato il nome altronde a una costellazione. Risposta una. Pegasi. Pegaso. Ma ci dice il capo? Allora, bon, contunque tu avete 20 punti, ma per adesso in testa con 60 punti, bravi. Allez, dites-moi a varia via. Bon, a varia via ho une chance sur 3, possiamo chiamarla così, a varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. E ora cominciamo qua a squadra di centro Peppa, mesdames. Allora, cerchiamo un uomo di staffare qui. Di una mazzami di capretto, un'anta umbro, comandiata in l'alta rocca per Natale. Allora, tra a rivredda, i sanguinelli o entro. Arrivia. Rivredda. Rivredda. I sanguinelli, bentro. No, par contro mica che giustamente. La prima. La prima mi pare. A prima rivreda. Yeah. Risposta buona. Bravo. Brave. I sanguinelli non sono mica di capretto per cominciare. O entro di noi, sono di un borgo quella. Ecco. E buon appetito si vous passez à table, bien sûr. Tocca a noi. Chi paese occupa dopo il 1974 a parte nord dell'isola di Cipro, tra a Grecia, a Siria o a Turchia. il pays che occupa. C'è mica bisogno di picchiare. A Turchia. Tocca a voi di rispondere, mi rispondete a Turchia e forse a sapete che la risposta è buona. E questa a Turchia, ao nord e ao sud, dunque a Repubblica Cipriota di Fra Cipro. poco saranno uniti, penso. Fra poco saranno uniti, capiranno i turchi. Oui, ma femme. Forse. C'è un dibattito tra sapientoni stasera. Abbiamo la lasciata, Tremenduia. Dopo ne parliamo, Paolo Felice, se tu vuoi. Bon, avete capito appena come un capiano in una, Io le rispondo a questa qui per 20 punti. Quando uno parla di un Franciscone, si tratta di... Un Franciscone seria una croce di processione, una statua di San Francesco d'Assisi o un convento francescano. Un Franciscone. Io avrei detto Sarebbe una croce di processione, una statua una di San statua Francesco o d'Assisi un o un convento. convento Mica prima. francescano. Non abbiamo mai inteso Francesco. No. Chi dimmi? Convento. Di francescani. Allora francesconi. Mi pare adesso una statua. La prima Una risposta statua, che dice una una croce. Allora, Alla squadra, una risposta vi piace? Una statua. Dite una statua. Yeah. E chi dia un regalo, che voi fate all'altri. Era una croce di Una processione. No, in sappiamo. francese la Franciscone. Francisca. Non l'abbiamo mica. Una croce di processione. Allez, continuiamo. D'après sua leggenda, chi battaglia rende Napoleone famoso durante la sua scolarità in Brienne? Allora, chi battaglia a scuola di Brienne? Una battaglia di balloni di neve, una battaglia d'acqua o una battaglia di traversini? No. Non c'era nulla di picchiare. Paolo Felice ha cominciato così. Laissez-je. Laissez-je. Allora, mi dite. Palloni di neve. Oui. Ha detto je e ta radio, risposta una.
conosciuta assai a battaglia di Balle di Neve a scuola Ibrienne, che è stata ritrattata di noi, che è stata fine disegnata. C'era d'altronde, quando l'hanno fatto a mostra in Corti, c'era su quadro di a battaglia di Balle di Neve, in due si era distinto una bugliocchi, quando le giunte era giugo, quando le giunte a scuola Ibrienne, quando a me aveva 11 anni o 10 anni. E donc non sappiamo manco parlare troppo al francese. E giunto qua là e un giorno c'è questa battaglia qui e pare che le qui che l'hanno visto, che l'avevano visto, che su di lui era un genio militare, di già a sua età. Ovidio, il aurait été champion de bonhomme de neige, on en aurait fait un sculpteur. Poi, sì, tutti i casi, da sente. Bon, te mi 20 punti quantunque, Quantunque. Beh, ti regalato qualche punti, E sono sempre in testa, con 120 punti, bravi. Ma non è ancora con più a fare. Allora, io saluto il pubblico perché ci sono assai zittelli, volevo salutare, volevo dire che voi. Avete fatto bene. Allora, gros clin d'œil alla scuola primaria di Santa Lucia di Portivecchio, salute. Bon, ci sono i sportivi di noi stasera. Ci sono i sportivi, il y a le club Omnisport de Porticcio, salute. Ah, c'est cadeau, on a même des danseurs. L'association Artistella, qui a pour but de promouvoir la danse et les arts du spectacle. Salute. Allora, e se abbiamo tempo, a fin delle missioni ci mostrerete 2 o 3 passi, Ecco, allora, giochiamo a trappola. Siamo da giocare a trappola, se domande preparate dai nostri candidati. Siamo da cominciare anche a squadra Pep, a vostra domanda. Bon, se lì si sbaglia, ne pigliate 20 punti, ma se lì rispondono bene, piglia di nuovo largo, anche 40 punti. Allora, attenzione. Salutane, Gianni. Ouais. Allez, bonne chance. Quanto comune so confinante, limitrofa, a quella di Bastelica. Boh, sono simpatica, hanno detto a 2 vicini, Ah voilà. no, sanno sa. Cioè, mica dai nomi. Ah, perché mica? Non ho forse. Allora, ci sarà... Ah, c'è Bastelica, c'è uno. No, Bastelica, non mica, va bene. Di Lastra Berta ci sarà un paese di... forse... a montagna di Gudoli o sono mica, no? Oh, a 2 vicini, quanto? Ah, allora, Allez. 3. 3. A 2 vicini, 3. Bah, bello regalo, a 3 vicini, allora. No. No, voilà. No. 16. Vabbè. Cavro, Ecica, Grosseto, Tolla, Iperia, Ucciata, Vera, Bugna, Santa Maresiche, Frasseto, Guasco, Rapalneca, Ciamanaci di nuovo, Uda, sui bagni di Viterra e Ghisogni. Ah, sono numerosi. E avete preso 20 punti a questa trappola. di Corsica. E più di Corsica. Con Livia. Livia di nuovo? Abbastanza. 16. Ma 16. Conosco appena Bastelica, ma ho imparato quantunque qualcosa. Vi ringrazio. No, uso deridorio, uso spadio, uso logo. Oh, so 16, oh. Alors, la réponse du berger à la bergère. Voilà. Di una trappola. Di una trappola. Allora. Bon, parliamo di un Niulincu che si lampa da un portello di una casa di 5 piani. Eppure una appena in dopo, Ma rien, il n'a rien. Comment si può spiegare? Voilà. Attenti que ça doit être... Alors... C'est un affaire, hai capito? Pour les autres, un Niulincu, il saute par une fenêtre d'une maison de 5 étages, il a absolument pas mal. Comment ça se fait? C'est les Niulincu. Ah, c'est ça l'indice, c'est Niulincu. Ah. Chi ne so io? Minca lua. Mi pare che no. Non ci sono mica case con 5 piani in Niolo. Perché mica? È logica. È logica, bon. No, perché ha saltato da un primo piano. Ah, e on s'est mica detto di noi che era una casa di un Niulincu, ma a
casa e forse altro, non è mica obbligatoriamente in Iolo. Ah, è vero, un Iolinco. Può essere in New York. Perché mica? Un Iolinco. Bon, comunque avete 40 punti, eh? Bon, comunque, qui è fatta. 140 siete sempre in testa, ma e una giocava uscire a capo e uscire a capo, tutto può scambiare. Cerchiamo stasera a uscire a capo un personaggio che si può dire un personaggio storico. Allora, il primo indizio con Patrizia. Allora, per l'Ebiga, so campato vecchio, ha conosciuto a Corsica genuese, indipendente e so morto qualcosa non sa Natale mentre lei era diventata a Corsica francese. Dunque campato vecchio posto che ha conosciuto parecchie Ebiga e storia a Corsica. Un personaggio. Un personaggio. È nato in 1709, Cercinello. Donc, on était toujours génois. Donc, il a connu Gênes, la France. Il est mort pendant l'hiver, dans sa Natale. Ouais. Allez. Circinello. Circinello. No, non è mica Circinello, no. Un altro indizio. Ho studiato a Sapienza di Roma, sono diventato prete dopo la morte di mia moglie e ho servito re Teodorio in Napoli e più tardi ho scritto una giustificazione. Poco fa, Gionghi di Talamoni mi ha reso omaggio. Mi ha reso un omaggio, eh? Beh, di sicuro. Circinello, l'ho detto. Ouais, ils ont dit ça. Adesso avete un'idea. Prete Salvini. Un prete Salvini, per chi? La giustificazione della rivoluzione di Corsica. La giustificazione. S'accole. Risposta buona. Don Gregorio Salvini, bravo. C'eravamo quasi a Cercinello e Salvini, ci sono i due in compagnia. L'autore di famosa giustificazione che l'hanno reso omaggio perché quando gli sono stati eletti i nazionalisti all'assemblea hanno fatto uso a promessa in questa giustificazione una stonda memorevole quantunque. Dunque, io ho conosciuto parecchie Ebighe, è morto vecchio, infatti ha più di 80 anni, è nato in 1698 in Nessa, è morto in 1789. Ecco, aveva servito a re Teodoro a Napoli e poi era assai, era un mentore in fin di conto di Pasquale Bauli. Ecco su Don Gregorio Salvini. Centre Pepe, quantunque, avete 70 punti, 170 punti i nostri sapientoni di stasera. Bravi, allez, fai un regalo per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso altaoggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Allez, bon. Ça sera tout pour ce soir. Bastera pas stasera, la chiusa studiata l'informazione e poi noi e da continuare. Bon, volete ballare qualcosa? Bon, e da salutare il pubblico e poi di noi i nostri candidati di stasera e poi la socio Artistella che danza allora un po' di salsa e a presto. Ciao ciao. Venite, venite.